Buonasera, bentrovati, benvenuti a questo che è, diciamo, una ripartenza, è la partenza, c'è stata una sorta di calcio d'inizio un po' ufficiale, la Lectio Magistralis di novembre, e ora iniziamo questo ciclo Bellum in Tennis che l'Ateneo ha pensato in collaborazione d'intesa con l'IVESR, l'Istituto Veneziano per la Storia e la Resistenza della Società Contemporanea, con Ca' Foscari e con il patrocinio della Regione e del Comitato per il Centenario della Grande Guerra. Questo ciclo nasce, è bene ricordarlo in questa lezione iniziale, sulla scorta di un fortunato e interessantissimo ciclo analogo che venne fatto nel 2011, ancora una volta Ateneo, IVESR e altre istituzioni oltre a Ca' Foscari, metà qui, metà a Santa Margherita, quando il professor Isnelli, che è il deus ex machina di questa operazione, fece un ampio excursus sull'unità d'Italia, partendo da ciò che era avvenuto prima ed arrivando, vorrei dire, anche oltre la Grande Guerra, no? Ricostruendo un po' il senso dell'unità nazionale. Questa volta abbiamo pensato di ricostruire i 4 anni della guerra, quindi partendo dal 14, quando effettivamente scoppiò fuori d'Italia, e dedicare 3 incontri, oltre a quello introduttivo del 14, che appunto si è tenuto qualche mese fa, 3 incontri all'anno che in qualche modo passino in rassegna l'anno di guerra, 15, 16, 17, 18. Quindi per 4 anni 3 incontri, e quindi dilatare, diluire, spalmare in 4 anni quello che poteva essere un ciclo, invece di 12 incontri, 12 conferenze, tutte di seguito. Mandare, andare, essere in guerra. Questo è un po', come dire, la sintesi su cui già si era intrattenuto il professor Isnelli nel corso della prolusione e che ora riprendiamo. Quindi 2 brevi note, come è nella tradizione di questo ciclo già iniziato appunto 3 anni fa. Metà delle lezioni si svolgeranno qui, l'altra metà si svolgerà a Ca' Foscari. Allora qual era la soluzione migliore? Alternare anno ed anno, quindi quest'anno tutte e 3 si svolgono all'Ateneo, le prossime 3 a Ca' Foscari, eccetera, eccetera. È il comando supremo che sta guidando l'attacco. Buonasera, grazie di essere venuti tutti, stavo per dire, perché è un ricominciamento. Molti di voi saranno stati presenti a novembre, ma insomma questa è la prima delle 3 del 15. Allora da una settimana all'altra si può creare un'abitudine, ma questa è la prima delle 3, e era un po' una sfida. La sfida mi pare è andata molto bene. E allora di che cosa vi parlo oggi? Lo sapete già in base al titolo, le bandiere del sì e del no all'entrata in guerra. Dunque ci muoviamo nell'Italia del 14-15, facendo ogni tanto dei riferimenti, è chiaro, al contesto europeo, non ce lo dimentichiamo, però riferendoci in particolare a quei 10 mesi di discussione, al senso di una così lunga discussione che diversifica il paese e il modo suo di entrare in guerra dagli altri che entrano in guerra sul filo, se non dei giorni, addirittura delle settimane, già nell'estate del 14. Quello è il titolo ufficiale e lo mantengo, mi pare anche che insomma possa risultare efficace, però me ne è venuto, mentre pensavo a come architettare il nostro incontro di oggi, me ne è venuto in mente un altro, che vi dico subito. Sussurri e grida e silenzi. È un po' ermetico, ma al termine dell'incontro di oggi vedrete che
corrisponde bene alla miscela politica che caratterizza i modi dell'entrata in guerra dell'Italia. Le grida sono ovviamente quelle della piazza e della mobilitazione nella stampa. Voi direte, vabbè, questo è facile da capire, ma i sussurri e i silenzi? Ma chi c'è al governo? Salanda, Presidente del Consiglio, destra del Partito Liberale come Sidney Sonnino, che è il Ministro degli Esteri. Assieme al Re sono questi tre praticamente i decisori e non decidono certo gridando. E anzi, se uno va a rileggersi i loro diari, le loro memorie o i loro carteggi, perché non dico con il Re, ma i due ministri si scrivono molto, come tengono fuori la piazza, come sono lontane le grida. E poi c'è un altro silenzio, devastante dal punto di vista del senso politico delle istituzioni, è il silenzio del Parlamento. Dov'è il Parlamento? Si riunisce il 20 maggio 1915. Vuol dire che i luoghi della discussione, della decisione sono altri. Ecco. E di questo oggi parliamo. Potrei anche aggiungere sussurri, grida e silenzi e chiedermi che sia la cacofonia della democrazia, l'ecletismo, la diversità dei luoghi e dei linguaggi e dei personaggi che si muovono nei vari ambiti, punto di domanda. Così sembra giudicare uno storico inglese che, a differenza di quasi tutti i suoi confratelli, ci vuol bene, George Trevelyan, il quale era qui per tutti gli anni di guerra alla testa di un bel gruppo di autoambulanze inglesi sul fronte italiano in montagna, e ha scritto il suo libro molto estimativo tra il 18, quindi a guerra non finita, e il 19, da Zanichelli. È stato appena ripubblicato dalle edizioni di Storia e Letteratura. E secondo lui, ma è discutibile questo, devo dirvi che Trevelyan era uno specialista di storia italiana e aveva già scritto 3 libri su Garibaldi. Quindi lui era un amante del Risorgimento dal versante garibaldino. E allora la sua interpretazione, contestabilissima, è che questa democrazia garibaldina in fondo potesse essere riecheggiata dall'interventismo, forse più da quello democratico che quello nazionalista. Era complessa la campagna interventista, come vedremo. Questa è la sua visione che dice in questo libro, si potrebbe discutere. Certo è che Luigi Salvatorelli, il futuro storico del Risorgimento, che era un giornalista della Stampa di Torino, e la Stampa era giolittiana, quindi era neutralista, mentre il Corriere della Sera era molto interventista. Ebbene, Salvatorelli scrive una serie di articoli che nel 23 Piero Gobetti raccoglie in un volumetto delle sue benemerite edizioni. E il titolo è Nazionalfascismo, tutto attaccato. E l'interpretazione che Salvatorelli dà, giornalista storico, non pensate a certi nomi, sul serio, giornalista e storico, è che fosse protosquadrismo. Anche questa è l'interpretazione altrettanto pesante di quella di Trevelyan, ma insomma ve le dico in parallelo o in dialettica tra di loro. Bene, la volta scorsa, dunque in novembre, avrei dovuto chiudere con una citazione dell'amatissimo Renato Serra, rieccolo il sussurro. Non ne ho avuto il tempo, quindi invece di chiudere quella volta apro questa. Siamo naturalmente all'interno dell'esame di coscienza di un letterato, che questo critico finissimo, collaboratore della Voce fiorentina, Cesenate, che morrà poche settimane dopo in guerra, scrive in circa una settimana prima di andare al fronte e subito dopo viene pubblicato appunto nella rivista La Voce. È destinato a diventare
proverbiale addirittura per l'introspezione, per l'autobiografia della pianta uomo intellettuale. Letterato, dice lui, distinguendo quindi da altri tipi di intellettuale. Qui vede se stesso, tenete presente che di Cesena è un romagnolo, e tenete presente il colore politico della Romagna. Complesso, repubblicano, socialista, contro e pro rispetto alla guerra. Repubblicano sono i primi a voler partire. Socialisti no. L'Emilia Romagna, la regione rossa, anche la regione nera, se è per questo. Mussolini, Bombacci vengono di là. È vero che a pochi chilometri da Forlì, che è la città di Mussolini, c'è Faenza, che è la città di Pietro Nenni. Sì, ma Nenni è repubblicano all'epoca ed è per la guerra. Sarà socialista dopo. Complessità dei fili della storia d'Italia. Una citazione di Serra, dunque. Siamo prima della guerra, quando lui, che naturalmente ha fatto l'ufficiale di complemento 10 anni prima, e allora ritrova i suoi soldati 10 anni dopo, ma non più in caserma, ma per prepararsi ad andare al fronte. In Romagna, in una caserma di Romagna, in questo contesto in dinamica trasformazione. Tanto quello che conta non è la parola, è l'occhiata di complicità che ci scambiamo e che ci unisce, anche su rive opposte e con animo diverso, gente legata alla stessa sorte, che si incontra e si riconosce. Tutte le parole sono buone, quando il senso di tutte è uno solo: siamo insieme, aspettando oggi come saremo nell'andare. Andare insieme è una delle parole d'ordine implicito o esplicite dell'esame di coscienza, di andare insieme. C'è una figura addirittura di un insetto che è continuamente ritornante nel testo, le formiche. Il vedersi come formiche, minuscole, ognuna a sé stante, gregarie, capaci dunque di andare insieme. Certo ci vuole qualcheduno alla testa, questo è vero anche negli eserciti. Mi contento di quello che abbiamo di comune, più forte di tutte le divisioni. Mi contento della strada che dovremo fare insieme e che ci porterà tutti ugualmente, e sarà un passo, un respiro, una cadenza, un destino solo per tutti. Dopo i primi chilometri di marcia le differenze saranno cadute come il sudore a goccia dai volti bassi giù sul terreno, fra lo strascicare dei piedi pesanti e il crescere del respiro grosso. E poi ci sarà solo della gente stanca che si abbatte e riprende lena e prosegue senza mormorare, senza entusiasmarsi. È così naturale fare quello che bisogna. Non c'è tempo per ricordare il passato o per pensare molto, quando si è stretti gomito a gomito e c'è tante cose da fare, anzi, una sola, fra tutti, andare insieme. Io lo trovo un testo straordinario, ho parlato di sussurro, ma un sussurro potente. E lo considero, visto che è stato pensato e scritto proprio alle soglie dell'entrata in guerra, una sorta di punto di arrivo che Serra è capace di interpretare e rappresentare. Altri non lo sarebbero stati, ma chissà in quanti hanno sentito qualche cosa di simile. Questo d'altra parte è proprio dello scrittore, parlare anche per altri, dare la parola agli altri. Un punto d'arrivo di che cosa? Di un trepestio, di un vocio, che è la voce della piazza. Attenzione, che questo è il punto d'arrivo, ed è un punto d'arrivo, ho detto, sussurrato e quasi pacificato,
però una pacificazione che arriva dopo il trepestio e dopo il vocio e dopo che la piazza si è mobilitata per mesi. Non capiamo nulla della situazione se vediamo soltanto uno dei due lati della questione. La voce della piazza. Allora, vuole il caso che questa mattina, ma davvero questa mattina, ecco, non voglio aiutare la narrazione fingendo che sia avvenuto stamattina qualche cosa che è avvenuto in un altro momento. No, questa mattina mi giunge questo librino che si chiama La guerra grande in una piccola città. È di Umberto Sereni, che da molti anni insegna storia contemporanea all'Università di Udine, e la piccola città è Udine, che sta per diventare la capitale militare di parte italiana. Allora è importante che cosa si pensa a Udine e che cosa si pensa a Udine durante i nostri 10 mesi. Beh, visto che il titolo di oggi allude alle bandiere, vedete che là c'è la provvidenza, c'è un giornale cattolico a Udine che si chiama La Nostra Bandiera. La Nostra Bandiera cosa dice però? Secondo Sereni, in effetti c'era un gran bisogno di senso e di orientamento, dice Sereni. Non mostravano di averne molto i cattolici della Nostra Bandiera che, per capire e spiegare le ragioni del delitto di Sarajevo, erano ricorsi a un armamentario di argomenti vecchio di anni e sicuramente non spendibile per la circostanza. Perché? Perché scrivendo a distanza di una settimana dal tragico attentato, il Foglio Cattolico di Udine aveva ritenuto di ritrovarne le responsabilità nel diffondersi del, citazione, soffio della moderna democrazia, diffuso dagli apostoli della scuola laica, dalla quale per via diretta si era sviluppata la scuola anarchica, che avendo voluto sopprimere i diritti di Dio sulla terra e sull'umanità per celebrare soltanto i diritti dell'uomo, ha insegnato ad attentare alla vita dei re per colpire la sovranità. Così la loro bandiera. Ribadito, qualora vi fossero stati dei dubbi, che sacro è il principio di autorità, la nostra bandiera aveva invocato l'unione di tutte le teste coronate, legittimi rappresentanti sulla terra del potere divino e dei loro governi, per una santa crociata che avrebbe dovuto, citazione, estirpare alla radice il maledetto germe della ribellione, che ci dà gli attentati contro i principi come ci dà gli attentati contro la società. Voi potreste pensare, è un piccolo giornaletto clericale di provincia. Il raffinatissimo critico letterario Giovanni Boine, nei discorsi militari, non mostra di pensarlo diversamente. E i discorsi militari vengono pubblicati dalle edizioni della Voce nel 1914, dunque da Prezzolini. Non in provincia, ma nella rivista per gli intellettuali, diciamo, grosso modo d'avanguardia, senza che questo ci debba far pensare ai futuristi. Potrei estrarre anche altre citazioni da questo libretto interessantissimo su Udine, che si mobilita con alla testa gli studenti. E come punto di riunione il caffè d'Orta. Quante volte nei diari di guerra o nelle memorie di guerra, quando passano per Udine, tutti gli ufficiali passano per Udine, vanno al caffè d'Orta. Stavo pensando che da noi Manin trama la rivoluzione a Caffè Florian, ecco, una cosa di questo genere. Nei giorni scorsi mi trovavo a Dublino, dove le targhe che segnalavano le riunioni dei politici più patriottici dell'Irlanda che preparavano l'insurrezione, costellano i palazzi più importanti e gli edifici maggiori della città. Può darsi insomma che esistano anche queste rivoluzioni in qualche modo dall'alto, e quella a cui siamo di fronte è in effetti una rivoluzione patriottica, almeno dal punto di vista dei studenti. Poi Sereni spiega che Udine è diventata una specie di
piccola Trieste per gli irredenti che sono venuti via da Trieste e fanno una prima tappa a Udine. Anche Venezia si picca di essere una specie di vice Trieste o vice Fiume, così la pensa Giuriati e non è il solo. Ripeto, ci sono moltissime altre citazioni importanti perché fa vedere come ci sia questo intreccio di leadership all'interno del movimento interventista udinese, con i più avanzati, che di solito sono i giovani e gli studenti, e i moderati, che sono i sindaci, i maggiorenti della città. Tutti stanno dentro questo movimento patriottico, ma il problema è come starci, quanta piazza metterci, quante grida e quanti altri valori che non si gridano, ma che corrispondono a decisioni da parte di chi può. Beh, c'è un ultimo elemento che voglio mettere in rilievo. Questo è nato come prolusione per l'anno accademico 2014-15 all'Università di Udine, ma non è questo il punto. Il punto è a chi l'autore ha creduto bene dedicare questa cosa. Se facessimo un gioco di tipo televisivo e vi proponessi di indovinarlo, a meno che non ci sia qualche fan di Sereni, che non è affatto escluso, e allora sì che può indovinare, ma altrimenti è impossibile. Alla memoria di Filippo Corridoni, volontario della guerra per il liberato mondo, caduto alla trincea delle Frasche il 23 ottobre 1915. Corridoni: il fascismo farà di tutto per impadronirsene, come prova a fare anche per il più noto e più difeso Cesare Battisti, ma in realtà era un operaio del gas di Milano, un famoso oratore e un sindacalista rivoluzionario. I sindacalisti rivoluzionari, che sono una scheggia di estrema sinistra staccatasi qualche anno prima dal Partito Socialista, sono armi e bagagli per la guerra, in una versione rivoluzionaria della guerra, meno disponibile di quella di Mussolini, l'ex direttore dell'Avanti, che passa anche lui dal neutralismo all'interventismo, meno disponibile di Mussolini a reversioni al centro, i sindacalisti rivoluzionari. Corridoni diventa subito un martire di guerra, ma Alceste de Ambris, che sopravvive, sarà uno dei leader dei fuoriusciti antifascisti in Francia. Quindi non è detto che dall'interventismo si derivi necessariamente verso il fascismo. Salvemini, i Rosselli, Emilio Lussu, eccetera. A questo punto inserisco un nome nominatissimo, ma sempre con riferimento alla sua fine atroce: Giacomo Matteotti. Ma Matteotti, prima di finire ammazzato dopo il suo famoso discorso alla Camera alla metà del 1924, era stato un giovane socialista polesano, dunque dalle nostre parti, anche se in quella provincia di Rovigo sensibilmente diversa, quasi emiliana, così diversa dalle altre province venete. Il giovane Matteotti era vigorosamente contro la guerra. Socialismo e guerra. È una raccolta di scritti di Giacomo Matteotti a cura di Stefano Caretti, che ha curato via via l'opera. Piluccando qua e là, io vi voglio far vedere il no alla guerra. E guardate che non è facilissimo individuare il no alla guerra. Se uno dice, come è il caso di ricordarvi, ma ci sono 3 grandi blocchi che sono per la conservazione della neutralità: la parte del Partito Liberale che sta ancora con Giolitti, che è contro l'entrata in guerra,
i cattolici in senso lato, non tanto per il comandamento del non uccidere quanto per la maggior simpatia per l'Austria che non per la Francia, per il paese dell'ordine, e il grosso, non l'intero, del Partito Socialista Italiano. Beh, con questi tre blocchi qui contro la guerra, numericamente parlando, i giochi potevano sembrare fatti a favore della pace, e noi sappiamo che le cose sono andate diversamente. Se ci aggiungiamo poi la maggioranza della Camera che rimane giolittiana e lo fa sapere nel famoso omaggio radioso, come dice D'Annunzio, del 15, eppure le cose sono andate diversamente. Evidentemente c'erano altri luoghi in cui i rapporti di forza sono andati nel senso di un prevalere degli interventisti. Io che ho sempre lavorato sulla guerra a partire dalle riviste degli scrittori, dei giovani intellettuali, soprattutto in quell'ambito lì faticavo a trovare i no alla guerra. Le bandiere che trovavo erano sempre bandiere del sì, tutte più diversificate tra loro, perché uno poteva essere più democratico, l'altro più per l'ordine e l'altro più nazionalista e così via. Diversificazioni interessanti, ma all'interno dei sì. E naturalmente era una visione specifica, d'altra parte i miei libri iniziali erano sugli intellettuali e non più in generale sulla guerra. Poi via via ho ampliato il fronte e anche le fonti, ma insomma è rimasto abbastanza complicato trovare qualcheduno che avesse l'energia anche ideologica, politica, la faccia tosta di mettersi di traverso rispetto a queste grandi emozioni montanti e dire no, per questa e questa ragione. E infatti dove li dice i suoi no? A parte che è un giovanissimo avvocato, non ha una speciale autorità, lui è consigliere provinciale nella provincia di Rovigo, non è granché, e scrive su La Lotta, che è il giornaletto della Federazione Socialista Polesana. Ogni tanto gli capita di scrivere qualche cosa sull'Avanti, e questo naturalmente è molto più visibile perché è il quotidiano nazionale del Partito Socialista. Vi dico subito che cosa decide lo Stato di fare di questo combattente borghese del proletariato. Lo manda a fare la guerra in Sicilia, cioè lo mette in divisa e poi, è capitato anche a tanti altri, mica soltanto ai socialisti più determinati, di essere mandati in un punto dove si trattava semplicemente di proteggere la costa da eventuali attacchi che poi non ci sono stati. Ma insomma in questo caso è chiaro che si tratta di mandarlo dove non potesse nuocere politicamente, e siccome scrive le lettere alla fidanzata e poi moglie, noi sappiamo abbastanza dei suoi incontri, dei suoi rapporti e con gli ufficiali e con i soldati. Sarebbe interessante, ma non posso dilungarmi. Vi leggo invece qualcos'altro sui suoi no, quando il no è ancora politicamente possibile e non si sa ancora come andrà a finire. Siamo ancora nel 14. È un discorso nel Consiglio provinciale di Rovigo, una serie di sedute che cominciano nell'agosto del 14, cioè subito, e si concludono con una votazione che vede perdente Matteotti e i suoi, e i socialisti, nell'ottobre. E il succo potrebbe essere questo: da una parte, come italiani, abbiamo un'alleanza da tradire. Dall'altra abbiamo l'Inghilterra pronta a bombardare le nostre coste. Quindi noi dobbiamo conservare la nostra neutralità. E la neutralità assoluta, la neutralità a qualunque costo, il Partito Socialista ufficiale saprà imporla. Noi non invochiamo la neutralità del governo e non si facciano dall'altra parte del Consiglio certi sorrisetti. La forza delle plebi saprà imporre la neutralità. Non sarà vero.
ha un che di velleitario e persino di impotente rileggere questi discorsi in sedi a tal punto minori. Ma leggiamo il giovane Matteotti perché non possiamo leggere Filippo Turati, o meglio, lo leggeremo tra poco, ma nelle sue lettere personali che si scrive con la compagna Anna Kulishov. Sono lettere private. Come leader, Turati e Travis se la sentono di continuare a pensare il no personalmente e con quelli che sono a loro vicini, ma non diventano dirigenti di un movimento politico e sindacale contro la guerra. Non per niente al termine di questi 10 mesi o durante questi 10 mesi non c'è neanche la dichiarazione di uno sciopero generale contro la guerra. E in più punti dei carteggi di Turati e Kulishov se ne danno anche una ragione, cioè quelli che meglio l'avrebbero saputo organizzare sono passati dall'altra parte. I sindacalisti rivoluzionari erano già passati prima, Mussolini, la grande speranza della sinistra del partito, che diventa direttore dell'Avanti nel congresso socialista di Reggio Emilia nel 12, è neutralista e guida la campagna per la conservazione della pace, almeno in Italia, nei primi mesi, ma nell'ottobre del 14 c'è il repentino cambiamento, aiutato o no dai soldi francesi, in fondo che ce ne importa se non siamo biografi di Mussolini. Quello che conta è che nell'intreccio di denaro che arriva a fiumi, naturalmente, non solo dai francesi, dagli inglesi, ma anche dai tedeschi e dagli austriaci, perché l'Italia prenda una posizione, ne prenda un'altra e così via, il denaro entra sempre nella politica, figurarsi quando c'è una guerra. E insomma la risultante delle spinte ideali e non ideali è che l'Italia entra in guerra e dalla parte da cui entra in guerra. Ho nominato Mussolini. Non possono sapere naturalmente nel 1914 che tipo di rapporto politico non solo li stringerà 10 anni dopo, nel 24. Ma insomma non può non colpire che esista un articolo di Matteotti uscito sulla Lotta il 24 ottobre 1914, bella data, questo si succedono i riferimenti di data, questo è l'anniversario di Caporetto, in anticipo. Mussoliniana, questo è il titolo. E cosa dice? Parla dei rivoluzionari che passano dalla pace alla guerra, dalla neutralità all'intervento. Cosa che è avvenuto in un modo particolarmente vistoso, è chiaro, con il direttore dell'Avanti, ma lui si tira dietro diversi redattori del giornale. Il grosso del partito, vi dicevo, resta per la pace, però ci sono dei bei nomi. Margherita Salfatti, che è importante perché ci fa sfiorare almeno la questione femminile e il fatto che diverse emancipazioniste, per far politica, per essere nella realtà delle cose, tengono a dimostrarsi non meno patriottiche dei loro uomini. È una scelta politica comprensibile, ma insomma importante. Ebbene, che dice dei rivoluzionari che passano alla guerra Matteotti nell'ottobre del 14? Ma non si meraviglia chissà come molti di questi cosiddetti rivoluzionari non siano altro che degli impulsivi momentanei, dei letterati della politica, capaci di porre come dogma assoluto per ogni luogo e tempo quello che 10 minuti dopo rinnegheranno, dei letterati della politica. Purtroppo l'educazione politica è ancora mito e la folla preferisce innamorarsi dei Mussolini perché trinciano l'aria col taglio più netto.
Per noi, quando un uomo arriva a comporre un manifesto per la neutralità assoluta, a lanciarlo per tutta Italia come segno di un partito, e 20 giorni dopo ne parla come di un puro esercizio dialettico di propaganda, dal quale l'azione deve essere diversa, anzi opposta, il giudizio è chiaro e non ne parliamo più. Una pagina d'attualità. Non rinuncio a un'altra citazione perché qui proprio Matteotti la spara grossa, perché un riferimento nel 14-15 non può non essere alla recentissima guerra coloniale in Libia. E allora lui, in un articolo che prende il toro per le corna e si chiama Socialismo e Patria, dove spiega se, come, quanto, quando, a quali condizioni il socialista possa essere patriottico, dice: se vi è un luogo piuttosto dove oggi si lotti per la libertà della patria, questo è in Tripolitania, e non di qua, dalle prime dune di sabbia. Giovani rivoluzionari e repubblicani, vi è posto colà anche per voi. Ma dalla parte degli arabi. Beh, voi capite che era scandaloso pensare e dire queste cose. Qua da noi a Venezia Musatti, il deputato socialista della città, si fa dare dai nazionalisti del Elia Bey proprio per posizioni anticolonialiste, antilibiche, forse meno forti di queste che troviamo qui in Matteotti. Se ci sarà il tempo, reincontreremo Matteotti più avanti per il sovversivismo delle genti d'ordine, che è una chiave interpretativa della storia d'Italia molto durevole. Pensate soltanto al fascismo. Questa è una chiave naturalmente necessaria per intendere il senso del fascismo, ma vedremo più avanti. Abbiamo nominato più volte Mussolini, dal no al sì. Ebbene, insomma, bisogna dare la parola anche a lui, naturalmente. Ho portato il primo volume dell'edizione Epli degli scritti e discorsi, che è l'edizione che circola fra le due guerre. Solo nel secondo dopoguerra ci sarà un'edizione molto più vasta, con decine e decine di volumi, che si chiama La Fenice, in modo augurante. A me serve il primo articolo del primo numero del Popolo d'Italia. Pensate che bel nome ha trovato, è un nome mazziniano, Popolo d'Italia. L'idea è quella della integrazione del popolo nel paese. Nel far questo Mussolini e quelli che pensano e scrivono o dicono come lui possono davvero sentirsi in coerenza e sulla scia del miglior risorgimento, che il problema della reintegrazione tra popolo e nazione l'ha posto ma non risolto. Nel 1914-15 la parte migliore dell'interventismo torna a proporre questo problema, il rapporto tra le classi popolari e la nazione. Irrisolto, visto che i liberali hanno avuto il coraggio di pensare la legge elettorale nuova nel 12 e fare le prime elezioni politiche nel 13, i liberali di Giolitti, i liberali riformisti, i liberali che adesso sono contro la guerra. Ma così come è quel popolo che si è mandato soldato da quando c'è lo Stato, ma che si è fatto votare soltanto da 2 anni prima, adesso a mano armata dovrà difendere la patria, e non solo difendere la patria in una guerra in cui la patria si è attaccata, no, perché è l'Italia che attacca l'Austria, in una scelta politica di carattere, gli interventisti democratici dicono di carattere risorgimentale,
per liberare anche Trento e Trieste, poi altri la pensano diversamente, i nazionalisti ci metteranno Bolzano, eccetera, eccetera, perché la miscela dell'entrata in guerra è complicata. Allora, è il 15 novembre del 15. Scusate, è il 15 novembre del 14, naturalmente. E Mussolini è appena uscito, diciamo, tra uscito e soprattutto cacciato via. Su questo, insomma, non possono non essere d'accordo, dall'Avanti. L'Avanti che era lo strumento principale del Partito Socialista, perché il governo continua a tenere sostanzialmente chiusa la Camera. Nel Senato, a parte che è chiuso pure lui, non ci sono certo socialisti che il re abbia fatto senatori, quindi non c'è quel luogo, l'Avanti. Diversi dei giornaletti di federazione o del sindacato o della CGIL sono stati chiusi. La censura imperversa e non può non farlo, come Luigi Albertini spiega sul Corriere. Albertini dice, e chi ha orecchie al governo deve intendere, voi non potete censurare noi del Corriere, che siamo il partito della guerra. Noi siamo voi, noi siamo il governo della guerra. Questo dice apertamente Albertini, scrivendone a Salandra o al suo segretario e ad altri uomini politici. Ma censurare l'Avanti è ovvio. In tutti i paesi c'è la censura. Non si può lasciar parlare chiaro chi è nemico dello Stato in guerra. Non sono problemi da poco, naturalmente, e io non voglio renderli più facili di quanto non sia. Comunque qui la guerra non c'è ancora, è il 15 novembre del 14, mancano ancora diversi mesi, l'Italia non ha ancora preso posizione, semplicemente non è a questo punto entrata in guerra a fianco dell'Austria e della Germania, gli ha detto che non lo farà, ma esiste ancora una possibile alternativa tra il mantenere comunque la neutralità o l'entrare in guerra sì, ma dall'altra parte, come sarà. Ma i negoziati continueranno per mesi, discretamente, come proprio la diplomazia segreta del tempo, ma su tutti e due i fronti, lavorano gli ambasciatori da una parte all'altra. D'altra parte per Salandra e Sonnino è questione di geopolitica, è questione di convenienza. Come dei padri di famiglia si comporterebbero badando all'interesse della famiglia, così degli statisti devono badare all'interesse che è anche territoriale, ma ha a che fare con le materie prime, con il confine. Salandra e Sonnino non sono irredentisti. Li considerano scalmane emotive, forse utilizzabili, forse no. Battisti non c'è, Mussolini non c'è nei loro libri. Ci sono però nelle piazze. È una strana alleanza quella che si crea, complicatissima come vedremo. E do la parola al futuro duce. Oggi, io lo grido forte, la propaganda antiguerresca è la propaganda della vigliaccheria. Ha fortuna perché vellica ed esaspera l'istinto della conservazione individuale, ma per ciò stesso è una propaganda antirivoluzionaria. La facciano i preti temporalisti e i gesuiti, che hanno un interesse materiale e spirituale alla conservazione dell'impero austriaco. La facciano i borghesi, contrabbandieri o meno, che, specie in Italia, dimostrano la loro pietosa insufficienza politica e morale. La facciano i monarchici, che, specie se insigniti del laticlavio, non sanno rassegnarsi a stracciare il trattato della Triplice, che garantiva oltre alla pace, nel modo che abbiamo visto, l'esistenza dei troni. Codesta coalizione di pacifisti sa bene quello che vuole e noi ci spieghiamo ormai facilmente i motivi che ispirano il suo atteggiamento. Ma noi, socialisti, non sta scrivendo sull'Avanti,
ma nella testata del Popolo d'Italia sta scritto quotidiano socialista, fino almeno alla metà della guerra, poi toglie questa identità, questa autorappresentazione. Ma noi socialisti abbiamo rappresentato, salvo nelle epoche basse del riformismo mercatore giolittiano, una delle forze vive della nuova Italia. Vogliamo ora legare il nostro destino a queste forze morte in nome di una pace che non ci salva oggi dai disastri della guerra e non ci salverà domani da pericoli indubbiamente maggiori e in ogni caso non ci salverà dalla vergogna e dallo scherno universale dei popoli che hanno vissuto questa grande tragedia della storia? Vogliamo trascinare la nostra miserabile esistenza alla giornata, beati nello statu quo monarchico e borghese, o vogliamo invece spezzare questa compagine sorda e torbida di intrighi e di viltà? Non potrebbe essere questa la nostra ora? E intanto Cesare Battisti batte tutti i teatri e le sale pubbliche d'Italia per proclamare venuta l'ora di Trento. È la parola d'ordine di Battisti, ora o mai. Ma poco fa parlavamo di Serra e Serra nell'esame parla di un minuto. C'era un minuto per noi nella profondità dei secoli, ma lui intende noi individui con la nostra unica vita e non l'avremo colto, saremmo stati sull'orlo, eccetera, eccetera. Mussolini, i politici fanno un discorso che non riguarda soltanto la dimensione esistenziale dell'io, come fanno tanti scrittori, come fanno Papini, Soffici, Prezzolini, eccetera, ma le sorti del paese. Mentre Serra dice espressamente: io non potrò riparare, perché io ho 30 anni adesso ed è la mia ultima possibilità. L'Italia sì che potrebbe riparare. Tra 50 anni passerà un'altra occasione. I popoli hanno vita più lunga degli individui. Naturalmente i dirigenti politici pensano a se stessi come dirigenti dell'oggi. E come va a finire questo editoriale? Suggestivo, non si può negarlo. Il grido è una parola che io non avrei mai pronunciato in tempi normali e che innalzo invece forte, a voce spiegata, senza infingimenti, con sicura fede, oggi, una parola paurosa e fascinatrice: guerra. E così finisce il primo articolo. Molti giovani diventano pazzi di entusiasmo davanti a questo richiamo. Lo sappiamo per certo perché Prezzolini e gli altri della Voce, sulla Voce, fanno da cassa di risonanza nel loro pubblico di intellettuali, in particolare giovani intellettuali, a Mussolini, presentandolo come il nuovo leader. E infatti Prezzolini diventa redattore del Popolo d'Italia. E capita anche ad altri insospettabili per la loro vita successiva di antifascisti di scrivere qualche pezzo su quel Popolo d'Italia che sembra un richiamo alla giovinezza propria e della nazione. Dalle parole sussurrate di Serra siamo dunque passati alle parole gridate evidentemente di Mussolini e non lo farò oggi, ma mi limito a ricordarvi che naturalmente c'è Gabriele D'Annunzio. Avrei potuto quindi leggervi anche qualche passo, per esempio dalla sagra di Quarto, quando il 5 maggio del 15 Gabriele D'Annunzio va a fare il discorso inaugurale perché c'è il monumento allo scoglio di Quarto per i 1000 ed è il 5 maggio del 15, naturalmente lui ha la possibilità di dire il 5 maggio come il 5 maggio del 1860. Ora, non per sottovalutarlo, ma insomma nell'economia delle mie scelte di letture ho preferito non dare la parola probabilmente al più noto di tutti, cioè appunto D'Annunzio. Altrettanto noto più o meno è anche Cesare Battisti, e fare una selezione diversa, ma comunque secondo questo filo. Il linguaggio che grida e il linguaggio che se non sussurra medita e riflette maggiormente si incontra anche in certi
importanti carteggi. Questo volume è dedicato al carteggio tra Croce e Prezzolini. Il che significa il filosofo che da anni e anni fa un po', esercita un magistero non strettamente filosofico, ma in senso lato civile, sull'opinione pubblica più formata, quella che ha bisogno di qualche cosa di più del Corriere della Sera o della Tribuna o del Giornale d'Italia o della Stampa, il pubblico delle università e delle scuole. Croce c'è dentro da anni attraverso la sua rivista napoletana, La Critica. Quando diciamo le riviste, l'età delle riviste, la città delle riviste, ci riferiamo a Firenze dove c'è La Voce, La Cerba e tutte le altre. Però la prima di tutte è La Critica che si fa a Napoli e la fanno Croce e Gentile. Per il momento sono i dioscuri dell'idealismo impegnati a buttar via il positivismo come concezione del mondo e a sostituirla con l'idealismo. Ma Croce, come Salandra e come Sonnino, è triplicista. Ma Croce non si sogna di pensare male della Germania. Pensa nell'autunno del 14 quello che, non dico tutti, ma moltissimi pensavano fino all'estate del 14, che sia il paese più ordinato, più colto, dove va tutto bene, va bene la banca, la chimica, la filologia, la musica, il paese di Bach, di Beethoven, di Bismarck che non guasta, dei grandi generali, tutto sparito, polverizzato nella luce della propaganda intesofila in cui contano invece soltanto la Francia, i principi dell'89, la libertà, la massoneria. La Repubblica è per i più avanzati. Croce è assolutamente sprezzante nelle sue interviste al Giornale d'Italia o altri giornali, notate, non al Corriere della Sera interventista, ma al Giornale d'Italia, che è il quotidiano che esprime le posizioni del ministro degli esteri Sonnino, quindi cauto e governativo, la linea del spetta al governo decidere, a quelli che sanno, che sono pochi, i notabili, che poi vuole il caso che, insomma, che sia la destra del Partito Liberale e non, come avrebbe potuto essere, in età giolittiana, la sinistra del Partito Liberale. Allora, una lettera di Prezzolini e una di Croce. Siamo anche qui, negli stessi giorni proprio, l'8 e il 9 di ottobre del 14. Napoli, 8 ottobre 1914, Croce a Prezzolini. Caro amico, per carità, mettete acqua nel vostro vino e non istigate alla guerra. Da alcune settimane volevo mandarvi questa esortazione, ma l'incompiuta conoscenza che avevo della situazione mi tratteneva e ora io sono convinto che gettare in una guerra un popolo poco militare, come è sempre stato l'italiano, dalle battaglie di Re Arduino alla guerra di Libia, con un esercito mal preparato tecnicamente, con una turbolenza di contrasti civili covanti sotto un fittizio entusiasmo nazionale, in una pessima situazione morale, colpire l'antico alleato nel momento in cui lotta contro un grave pericolo. Tutto ciò è una stoltezza e un delitto. Badate che la grande maggioranza della nazione non sente la guerra. E se di quella tedesca è stato detto, a torto, che era guerra degli ufficiali, questa nostra, a ragione, dovrebbe dirsi guerra dei giornalisti. Il giorno dopo, da Firenze, 9 ottobre del 14, Prezzolini a Croce. Non muovendoci, noi ci facciamo una fama di vili e ci invigliacchiamo davvero,
Che pedagogia vuol mai esercitare con un paese che avesse in corpo la disillusione e l'avvilimento della neutralità? Caro Croce, il paese è realmente come lei lo dipinge, ossia schifoso. Nella lettera successiva Croce: io non ho mai pensato, mai detto, mai dirò che il mio paese sia schifoso. Questo l'hai detto tu, dice Croce a Prezzolini, ossia schifoso. E allora, continua Prezzolini, è meglio condurlo a un cimento nel quale o si salverà o ne buscherà una tale lezione che gli farà più bene di tutti quelli che noi possiamo dargli coi libri per altri 20 anni. L'esercito non è preparato, né dico di fare la guerra subito, si farà quando siamo pronti, ma prepariamoci, ma prepariamo il paese a sentirne la necessità. Ci sono diverse altre lettere, voi capite che sono linguaggi diversi e tenete conto di questo, che Prezzolini, tutto sommato tra i vociani, passava per quello che aveva maggiormente la testa sulle spalle. Prezzolini non è Papini e non è neanche Soffici. E però, notate che Prezzolini è stato anche l'editore di Boine, quello che non vorrebbe neanche, non dico la Repubblica per carità, ma neanche la monarchia costituzionale. Boine è un uomo dell'ancien regime, non vorrebbe assolutamente la guerra contro la Germania quando si porrà il problema di passare. Perché? Perché la Germania è la spina dorsale d'Europa, buttare giù la Germania è un sacrilegio. Boine, per dire quante bandiere si potevano agitare. Boine sta male, morrà di tisi ben presto, però anche lui vuole andare a vedere, perché tutti questi intellettuali, almeno se non possono andare a fare, vogliono andare a vedere. Recentemente è stato pubblicato un carteggio tra Boine e Adelaide Coari, una delle dirigenti del movimento emancipazionista cattolico. La Coari è praticamente una specie di segretaria di padre Semeria, il barnabita che è cappellano al Comando Supremo. E come gli capita a Semeria, che è sospetto di modernismo ed era in esilio da anni, di diventare niente meno cappellano al Comando Supremo? Ma perché Carla, la contessina Carla, figlia del generale Cadorna, bazzica proprio gli ambienti cattolici evoluti ed è lei stessa autrice di libri. La Coari, grosso modo. Ebbene, Boine si troverà a passare a Udine, anche lui, non sperando assolutamente di poter combattere, sperando di poter diventare giornalista, non ce la fa, tocca fare, stavo per dire il crocerossino, diciamo a fianco delle crocerossine qualche cosa, ma in realtà dovrà presto ritirarsi da lì e tornare a rodersi nella sua Liguria, sentendosi un escluso dalla vita vera che intanto gli altri vivono. Ci sono anche queste bandiere afflosciate, ammainate a forza di carattere esistenziale, ma siccome la dimensione esistenziale è importantissima nell'entrata in guerra, almeno in queste fasce intellettuali, dobbiamo tener conto anche di questi delusi. C'è una uscita di Croce contro Mussolini che non vi voglio negare e che è questa. Siamo al 7 dicembre del 14, Croce, siamo andati un po' avanti nel tempo, tra i fautori della guerra immediata e per la triplice. Attenti che qui la triplice non è la triplice, si deve intendere come l'intesa che comprende in effetti 3 paesi prima che arrivi l'Italia, Inghilterra, Francia e Russia. Tra i fautori della guerra immediata e per la triplice sono senza dubbio anche uomini rispettabilissimi, dai quali io dissento, dice Croce, ma c'è soprattutto la vecchia compagnia drammatica che già conosco. Vado difendendo il Mussolini contro coloro che lo stimano persona abietta e venduta, ma non potrei difendere il suo cervello. Certe conversioni avranno bensì la subitaneità di quella che colpì l'apostolo delle genti sulla via di Damasco, ma non permettono, come quella, di fare l'apostolo delle genti. Comandano l'umiltà, il pudore,
il silenzio. Così nel caso dello Hervé in Francia, così in quello del Mussolini. Mussolini è ben lontano evidentemente dal silenzio, che comunque vediamo tornare accanto a sussurri e grida. Sì, abbiamo ancora un po' di tempo secondo il nostro antico schema, allora forse riesco a svolgere gli interi miei appunti. Facciamo un passo avanti e chiediamoci: le grida della piazza, il trepestio, come l'ho chiamato, il vocio, il vociare della piazza, di cui fa parte integrante, intendiamoci, il vocio relativamente meno scomposto del Corriere della Sera, che è parte integrante del Partito della Guerra. Parentesi. Vi ricordate che i partiti politici non esistono allora nel senso che era il nostro fino a non molti anni fa. Anche il Partito Liberale è semplicemente un insieme di leader e di clientele, non solo di clientele nel senso negativo, di riferimenti e di egemonie. Giolitti per la sinistra, Sonnino per la destra e Salandra come vice Sonnino, grosso modo. E ciascuno ha i suoi deputati, i suoi sindaci, i suoi prefetti. Giolitti ne ha più di tutti gli altri. Allora la domanda è questa: quanto giunge la voce della piazza ai decisori, gli uomini del silenzio, se vogliamo continuare a chiamarli così? Ricordatevi che la diplomazia è segreta fino a quando i comunisti nel 17 in Russia non gettano tutte le carte per aria e fanno sapere come e che cosa si è discusso, per esempio nel Patto di Londra, ma in genere, insomma, in tutta la diplomazia segreta fino a quel punto. Quello che fanno Salandra e Sonnino e il re di decidere in 3 gatti, perché non possiamo dire 4, non è un abuso, è il linguaggio politico del tempo. Ma naturalmente è il linguaggio dei notabili. Se uno andasse in cerca della democrazia, faticherebbe a trovarsela. Si trova un liberalismo, come quello italiano, abbastanza gracile e insicuro. E però questa classe dirigente sarà capace di vincere la guerra. Quindi stiamo attenti prima di demonizzarlo o criticarla eccessivamente. Cerchiamo di qualificarla per come è stato. L'intruglio complesso, lo strano ricettario politico che si viene componendo nei 10 mesi dei 14-15, che al vertice ha i decisori di vecchio stampo, comunque riesce a costruire un grado di, anche qui un intruglio, consenso e disciplina di massa, convinzione e ubbidienza, perché ci vogliono tutte e due in una guerra di massa, che basterà a vincere. Probabilmente noi non siamo in grado di valutare fino in fondo perché l'Italia ha vinto se non apriamo lo sguardo verso quello che succede contemporaneamente nell'impero austro-ungarico. Cioè non è soltanto l'Italia che vince, è l'impero austro-ungarico che perde, perché si disintegra in quanto Stato plurinazionale lungo le sue linee di faglia diverse da quelli che temono che Caporetto sia quantomeno uno sciopero militare, se non una rivoluzione, avevano temuto nell'ottobre-novembre del 17 per l'Italia. Perché lì le linee di rottura temute dagli interventisti, alla Mussolini, alla Bissolati, eccetera, erano di carattere classista e sociale. Cioè il no alla guerra forse non era così, ma nel subito gli interventisti più decisi, più integralisti diciamo pure, temano che ci sia qualcosa di simile a quello che è appena accaduto in Russia, anche in Italia, e che quindi Caporetto sia prodromo della rivoluzione. In questo caso l'Italia si sarebbe destrutturata lungo linee di classe. Questo non avviene.
Avviene invece che l'impero austro-ungarico si destrutturi lungo linee nazionali. Naturalmente, siccome la guerra si fa in due almeno, e anche di più, noi non possiamo tenere conto soltanto della bravura degli italiani, peraltro dimenticatissima, per cui ogni tanto mi accade di ricordarla, ma dobbiamo anche tenere conto della controparte che si viene sfaldando e con ciò stesso finisce in fondo per dare ragione a Cesare Battisti e ai vari Cesare Battisti slavi, no? Ai vari, cioè, patrioti che all'interno delle nazionalità sottomesse non stavano più bene dentro l'impero plurinazionale e reclamavano lo Stato nazionale. A noi può apparire strano questo dall'alto della nostra Europa unita, ma l'impero austro-ungarico non era una pre-Europa unita, perché l'elemento tedesco comandava e gli altri no. E quindi, no, cosa state pensando? Ho già capito cosa state pensando. Vabbè, insomma, è comunque diverso. Allora, l'ho detto con il punto interrogativo, quanto giunge la voce della piazza ai decisori? C'è una nuova destra, ancora allo stato incipiente, nata da poco, che è la destra dei nazionalisti. Nel 10 era nata l'Associazione Nazionalista Italiana, un piccolo narratore e drammaturgo, uno dei tanti uomini delle riviste, Enrico Corradini, aveva cominciato a lavorarci già qualche anno prima, all'inizio del secolo, con la sua rivista, rieccolo, lo strumento dell'epoca, la rivista, Il Regno. Il Regno. Aveva lanciato il nazionalismo già dai primi anni ed era Enrico Corradini che lo lanciava. Nel 10 si arriva a far nascere non un partito ma un'associazione nazionalista, così chiamata, che ha ben presto il suo giornale. Questo giornale, da periodico che all'inizio diventa quotidiano, poi si chiama L'Idea Nazionale. L'Idea Nazionale comincia ad attirare l'interesse e l'attenzione dell'Ansaldo, dell'Ilva, della grande industria meccanica, di quel tipo di capitalismo che può aderire all'idea di una politica di guerra, quantomeno di preparazione di una guerra che arriverà quando arriverà, ma intanto richiede la preparazione delle armi necessarie, in tutto quello che serve a un grande esercito di massa e di macchine come sono gli eserciti del Novecento. Quindi, quando una volta si diceva è il capitalismo che spinge per la guerra, non si dicevano cose sbagliate, lo si diceva in modo troppo schematico e sommario. Dopodiché è arrivata la mia generazione di studiosi che ha calcato semmai sul pedale della dimensione psicologica esistenziale, di voler fare la guerra come un farmaco anche per l'individuo. I Papini, i Boine, gli Jaillet, gli Slataper, dopodiché ognuno di questi individui ci mette la sua propria legittimazione. Slataper, Stuparic, i triestini ci mettono l'irredentismo, per quanto Slataper sia sempre stato abbastanza critico rispetto all'irredentismo di molti altri triestini e per quanto Stuparic vada a risciacquare i panni in Arno a Firenze scrivendo sulla voce dalla sua Trieste, ma vada anche a laurearsi a Praga, perché lui è per una nuova Europa, lui è un mazziniano, e Mazzini non aveva mica fatto solo la Giovane Italia, aveva pensato anche in termini di liberazione alla pari di tutte le nazioni. Dunque c'è una nuova destra e io in questo momento devo ricordarvi più che Corradini, che ha tracciato il solco, Alfredo Rocco, il futuro ministro della giustizia di Mussolini, quello che farà il codice che da lui prende il nome, è professore di diritto all'Università di Padova e fa il Dovere Nazionale, che è il settimanale dei nazionalisti veneti e che materialmente si stampava a 320 metri da qui. Se calcoliamo che Calle Cautorta e Campo Sant'Angelo sia circa a 300 metri di qui. Lì stava la Gazzetta,
il quotidiano della destra tradizionale, nato nel Settecento addirittura, che aveva come caporedattore Damerini. Gino Damerini è praticamente il direttore giornalistico, mentre Rocco è il direttore politico del Dovere Nazionale. Perché vi ricordo il Dovere Nazionale? Perché ad onta del nome, che ci può far pensare in sensi quasi crociani, in realtà è proprio Rocco che lancia la piazza di destra sul Dovere Nazionale e dice ai suoi giovani, che sono anche i suoi allievi della grande facoltà di giurisprudenza padovana: prendetevi la piazza, imparate a scendere in piazza, non lasciatela ai rossi, portategliela via. Questa è ciò che sta dietro la nuova interpretazione della piazza, la nuova ottica che viene fuori inopinatamente a destra e che accompagna la guerriglia di piazza per alcuni mesi, che si concluderà con la vittoria degli interventisti sui neutralisti. È una guerriglia complicata, perché nella piazza non ci vanno soltanto i nazionalisti con le loro idee di un imperialismo italiano, quei nazionalisti che sarebbero stati pronti a entrare in guerra a fianco della Germania e dell'Austria, perché loro non sentivano certo simpatia per le libertà della Francia e men che meno per la rivoluzione francese e la sua tradizione, che era il discorso di Salvemini, di Maria Rige, dei sindacalisti rivoluzionari o persino di Mussolini in una prima fase. Allora, questa destra non sono ancora tanti, sono destinati a diventare sempre più importanti nel processo politico nazionale. Nel 23 si uniranno nazionalisti e fascisti, ma è ancora lunghetta questa strada. Però è importante questo discorso e l'autorità di chi lo fa. L'idea che possa esistere una piazza di destra e non ci sia solo la piazza di sinistra. Le sinistre perdono la piazza, dicevo prima, anche perché alcuni dei dirigenti, degli organizzatori della piazza sono passati all'intervento, però prima vi nominavo il libricino di Sereni, che racconta proprio la presa della piazza da parte di un interventismo frontista, il fronte interventista. Luciano Pomoni anni fa, laureandosi con me, ha lavorato sulla conquista di Piazza San Marco a Venezia. Altri hanno lavorato su altre piazze, su altre conquiste. Naturalmente è un luogo in cui un gruppo, una tendenza va a imporre la propria egemonia, se ci riesce, contro altri gruppi che contrastano con il primo. E per alcune settimane o mesi a cavallo tra 14 e 15 è ondeggiante di chi sia l'egemonia. I numeri a cui facevo prima riferimento, la contabilità della politica non risolve i problemi. Come esistono i decisori a livello degli statisti, esistono diversi gradi di decisione a livello di coloro che frequentano la piazza. Insomma, le grandi emozioni collettive si colorano più facilmente di tricolore all'epoca che non di rosso. E perciò prima vi dicevo, Matteotti sì, ma quanti altri erano in grado e avevano la volontà politica di scrivere intanto qualche cosa di simile a Matteotti? Intendo parlare ancora per un quarto d'ora. Poi, come al solito, avrete mezz'ora per fare le vostre domande in modo che io possa concludere. Vi dicevo, questa destra nazionalista è ancora all'inizio. Quello che conta di più è naturalmente la destra tradizionale, quella di Sonnino e Salandra, che controlla niente meno che il governo. Prima che Sonnino diventi ministro degli esteri nell'autunno del 14, c'è Antonino di San Giuliano, triplicista come gli altri due, poi muore e viene sostituito. Ma sono triplicisti, non sono a tal punto triplicisti da voler entrare in guerra a fianco dell'Austria, questo no. Però, ecco, ci mettiamo 10 mesi per tante ragioni e una è questa, che
soprattutto Sonnino. Sonnino si picca di essere un uomo tutto d'un pezzo, non gli va giù l'idea di combattere contro gli alleati. Sarà Salandra a inventarsi quella infelice formula del sacro egoismo. Salandra era un professore pugliese, tutto fuori che un dannunziano, ma quella volta lì, quella era la spuma dei tempi, la spuma verbale dei tempi era questa. Ha voluto dannunzianeggiare anche lui, si è inventato sto sacro egoismo. È ovvio che tutti i paesi, tutti i governi esercitavano il rispettivo sacro egoismo, ma non lo andavano a dire. Esattamente come gli altri paesi non andranno a sbandierare Caporetto, noi sì, perché Cadorna fa addirittura il comunicato ufficiale in cui dice sono scappate le brigate tal dei tali, dice quali. Non era vero, ma a parte questo, gli altri generali non sbandieravano gli ammutinamenti in Francia, che non sono stati meno, assolutamente. Per cui ancora oggi, nei libri degli inglesi e dei francesi, l'Italia è il paese di Caporetto invece che essere il paese di Vittorio Veneto. Il grottesco è che, interrogati delicatamente, forse anche alcuni dei presenti, tutto sommato, inclinerebbero a pensare che la guerra sia finita a Caporetto. No, naturalmente fa problema che non sia finita a Caporetto, dove poteva finire, ma non è finita. Allora la destra tradizionale di Salandra e Sonnino, ormai ve l'ho detto e ridetto, fa come una sua politica parallela rispetto alla politica della piazza, che quasi ne prescinde fino all'ultimo. Perché il maggio radioso non è tale soltanto perché lo denomina così, D'Annunzio, ma è davvero un mese straordinario di rotture e di lotta nelle piazze, e questa volta finalmente anche nell'aula parlamentare, ma con una dimissione del governo Salandra, quindi alcuni giorni di sospensione in cui forse si potrebbe concretizzare una nuova maggioranza. La nuova maggioranza c'è già, è la maggioranza giolittiana, un nuovo governo, ma si poteva addirittura tornare di nuovo indietro. Giolitti andava al governo, ma il 26 di aprile era già stato firmato il patto di Londra, che impegnava l'Italia a entrare in guerra entro un mese, come sarà. Allora, da allora si discute, ma Giolitti sapeva o non sapeva? E lui diceva, no, non sapevo, ma hanno detto qualcosa all'ultimo momento, e all'ultimo momento, siamo ormai in maggio, dunque di fronte alle dimissioni del governo Salandra, all'ultimo momento io mi sono convinto che il patto di Londra, o quello che era, insomma, l'equivalente fattuale di questa denominazione territoriale, implicava la responsabilità del capo dello Stato, di Vittorio Emanuele. Quindi non bastava che si dimettesse il governo Salandra e che arrivassi io, il governo di pace, a parte, insomma, l'andirivieni slalomistico tra un'alleanza e l'altra, insomma, perché finché c'era l'interesse di far entrare la guerra o di non far entrare l'Italia in guerra da una parte o dall'altra, come diceva San Giuliano, quello che precede Sonnino, tutti vogliono bene all'Italia, com'è facile fare il ministro degli esteri, tutti ci vogliono, chiaro, finché è interessante che l'Italia entri da una parte piuttosto da un'altra, ma dopo e ancora oggi, in quanti si ricordano che noi siamo stati nella triplice dall'82 al 14, e poi naturalmente quelli che maggiormente se lo sono ricordati sono gli austriaci e i tedeschi, anche se tutti e due costruivano forti gli uno contro gli altri, a segno che l'alleanza era un'alleanza finta, tattica, perché da anni e anni si stava insieme, da anni e anni si costruivano forti gli uno contro gli altri, perché si sapeva che non poteva durare. No, il problema è la Germania. Davvero il rapporto era buono con la Germania, il problema è che la Germania è alleata con l'Austria. Questa voce della piazza, stavo dimenticandovi una citazione che invece potrebbe interessarvi, di Anna Kulishov, la compagna di Filippo Turati, che per non pochi storici del movimento operaio in Italia è il leader del Partito Socialista. Sarebbe lei il lui vero del Partito Socialista. E in effetti, a leggere certe lettere dell'ipocondriaco
Turati, sempre incerto e tentennante, qualche volta viene da pensare che davvero Anna Kulishov sia quella che ha la visione strategica più complessiva. Certo, anche lei passa di emozione in emozione, non è che sia una donna fredda e controllata. Vi leggo un passo del 21 settembre del 14, da Milano, perché si scrivono quando lei rimane a Milano, a casa, e lui è a Roma per servizio. 21 settembre del 14, mio carissimo, a Roma non avevo previsto che saresti piombato in mezzo alle manifestazioni guerraiole. Leggendo stamattina che vi parteciparono una decina di migliaia di persone, mi sentivo morire. Mi par di sentire che si va montando anche questa guerra patriottica e forse ci entri anche lo zampino del governo. In molte città maggiori si ebbero ieri manifestazioni analoghe a quella di Roma e dicono che i preparativi militari sono febbrili e generali. Che rabbia che fa in questi momenti l'impotenza dei socialisti. Eppure, forse, ancora, sarebbe più onesto e leale di confessare questa debolezza, anziché lanciare minacce in forma di ordine del giorno che annunziano la resistenza alla mobilitazione con tutti i mezzi, per non fare poi nulla. O peggio ancora, spingere in qualche luogo ad azioni che aggiungeranno nuove vittime a tanta gioventù già sacrata al macello. Chissà come ve la caverete. Come ve la caverete che significa a far discorsi alla Camera. Perché è questo il punto. Turati parla nell'ora del pericolo, nel senso che bisogna metterci la faccia e non si può sbagliare una parola, perché pochi in quei mesi riescono alla Camera a finire il discorso che hanno cominciato. Di solito Filippo Turati ci riesce, anche perché grande è la voglia del Parlamento di sapere che cosa pensano e che cosa faranno i socialisti. Solo che il gruppo parlamentare è formato in gran parte di riformisti, la destra del partito. La destra più a destra ancora è stata allontanata dal Partito Socialista nel 12 ed è Bissolati, e Bonomi e Cabrini. Paradossi della storia, è Mussolini che nel 12 gli ha dato l'ultimo calcio nel sedere per spingerli fuori, ma tra 14 e 15 Mussolini e Bissolati si ritrovano parte dello stesso fronte pro-guerra, anche se uno pretende di essere un interventista rivoluzionario e l'altro un interventista riformista. Comunque, come vedete, il né aderire al sabotare, che è la parola d'ordine escogitata da Costantino Lazzari, cioè il segretario del Partito Socialista, va abbastanza bene anche per interpretare quello che pensa lei, Anna Kulishov. Quindi la voce della piazza, invece che essere vissuta, la piazza e la sua voce, ciò che si può fare, ciò che si può agire in piazza dai socialisti come il luogo tipico dell'opposizione di sinistra, è già nel settembre 14 visto come un luogo di pericolo in cui possono nascere velleità, frustrazioni e disordini. Non è un bel modo per cominciare a opporsi alla guerra, così si può capire perché non solo non ne venga fuori la rivoluzione, come negli altri paesi, ma neanche lo sciopero. E però, comparativamente parlando, il né aderire né sabotare del Partito Socialista Italiano è più di quello che riescono a pensare e a fare i socialisti tedeschi o francesi, eccetera. Se togliamo i russi, che seguono una storia del tutto diversa, ma nel quadro di sconfitte devastanti, il Partito Socialista Italiano se la cava ancora decentemente, ma mettendo agli atti praticamente l'impotenza della classe di fronte alla nazione e la sconfitta dell'internazionalismo davanti a un'Europa delle patrie. Chiudo così. Del maggio radioso visto da Roma ricordo solo
i discorsi sovversivi di D'Annunzio, che invita praticamente a bastonare i deputati che vanno verso la Camera quando si sappia che sono per la pace. Perché il 20 di maggio, quando finalmente si vota, il governo Salandra è ritornato al potere perché il re ha ridato il potere a Salandra, che naturalmente era stato in carica per l'ordinaria amministrazione, come si fa in questi casi, perché non ha trovato uno che lo sostituisca. Quindi a questo punto si mettono in voti i crediti di guerra e rimangono soli i socialisti. Però D'Annunzio, da fuori, dal Campidoglio e da altri luoghi fondamentali di Roma, invita i giovani in particolare a menare le mani e parla di Giolitti come di uno che lecca i piedi di Bulov. Ansimante leccatore di sudici piedi prussiani. Un altro che all'epoca idealmente avrebbe potuto essere accusato di leccare sudici piedi, preferibilmente austriaci però, e non prussiani, era Alcide De Gasperi. De Gasperi era deputato del Trentino, cattolico, popolare, a Vienna naturalmente come deputato socialista. Vienna era il Trentino Battisti. Trento è una piccola città che ha avuto in sorte di avere in quegli anni due futuri presidenti del Consiglio, Mussolini e De Gasperi, e un presidente mancato, Battisti. Perché Mussolini? Perché Battisti lo ha chiamato come aiutante sul piano giornalistico e sindacale. Quindi in quella piccola città per qualche mese, sono in tre e per diversi anni, ci sono questi due antagonisti ideali allora e antagonisti reali allora e antagonisti ideali successivamente. Quando De Gasperi diventerà quello che diventerà, il grande Presidente del Consiglio dell'Italia democristiana, come uno dei pochi liberali all'interno di un partito in realtà pieno di clerico-fascisti, si farà la gara a dimenticare quello che aveva fatto e quello che non aveva fatto De Gasperi. Perché in chiave di storia nazionale e patriottica la linea l'ha data Battisti e non l'ha data De Gasperi. Oggi il discorso potrebbe essere rovesciato. Oggi, nella luce dell'inutile strage di ogni guerra come assolutamente insensata ed assurda, Battisti è matto, salvo il rispetto per la sua fine, e De Gasperi è una bravissima persona. In realtà era un cattolico trentino-trentinista che scommetteva sulle autonomie all'interno dell'impero, e non è che il non uccidere c'entrasse per lui più che per gli altri. In ogni caso lui si precipita a Roma non per vestire il grigio-verde, ma per fare il possibile nell'aiutare i messi cattolici che arrivano dall'Austria, soprattutto in Vaticano, perché la Chiesa Cattolica faccia tutto il possibile per mantenere il neutralismo almeno tra i suoi, almeno tra i cattolici. Una volta che non ci è riuscito, De Gasperi torna a casa. Intanto Battisti, invece che tornare a casa, partiva per il fronte e finirà, come sapete. Mi fermo. Le buone regole le conoscete, non è finito come qualcheduno potrebbe credere, ma disponiamo ancora di una mezz'ora tutta per voi. Se mi fate le domande utili a riempire i vuoti che certamente avrò lasciato, oppure naturalmente siete liberi di usare il vostro intervento come vi pare, per criticare rispetto a quello che ho detto. Abbiamo sempre fatto così nel precedente anniversario, abbiamo fatto così nella prelusione e mi auguro che sia possibile, salvo qualcheduno che non ha il tempo di restare, con il grosso. Non ne dubitavo. Venga con il microfono, la prego. È opportuno così tutti sentono. Prego. Cioè, intanto credo che sia un aspetto ideale che già da ottobre c'è appunto la legione italiana garibaldina che combatte in Francia
perché ci sono 6 nipoti di Garibaldi, di cui 2 moriranno, e questi sono lì, sì, sono italiani e emigranti che costituiscono, mi sembra 4.000 se non erro. Ecco, questi sono per dire che l'Italia deve entrare in guerra idealmente, ecco, con la Francia, per dire. Questo, poi c'è l'aspetto, ecco, come è sancito il potere in Italia? Il potere in Italia è sancito che lo statuto non è lo statuto come è stato fatto con la Costituzione. Lo statuto albertino ha una clausola che dice che la guerra e la politica estera sono prerogative della Casa Reale. Questo credo, ecco, questo punto qui credo che ha sempre funzionato, che le guerre, diciamo, dal 48, 59, 66 in Libia, i re, il governo, il Parlamento concordavano, mentre appunto nel 26 aprile si firma, lo firma segretamente appunto Sonino, che deve avere il beneplacito del re, e forse ecco, il Parlamento non c'era, ecco, per dire no. C'erano aspetti non da poco che però, fra l'altro, per concludere, ecco un altro aspetto, il regolamento dell'esercito diceva all'articolo 1: l'esercito va dove il re comanda, ecco perché avanti Savoia. Sì, no, il potere non è che era così facile, diciamo, no, ecco, la domanda potrebbe essere: il re poteva, non è mai successo, ma poteva dire sì alla guerra e non so, il governo, il Parlamento no, o viceversa, il re no alla guerra e il Parlamento sì? Ecco, questo non si è mai sciolto, credo, questo nodo, o almeno così c'è un'interpretazione pratica da vedere. Grazie. Raccolgo tutti gli interventi e rispondo per dividere bene il mio tempo in una volta sola. Chi vuole parlare? Professore, l'aeroplano del Papa, la mia è solo una domanda. Secondo lei non era un presagio qualche anno prima? Che cosa? L'aeroplano del Papa di Marino, pubblicato nel 7, non mi sembra che sia stato un presagio incredibile, una spiegazione di quello che è successo. Altri? Se ci può dire due Potrebbe parole, venire qui, se no molti non sentono. due parole solo sulle trattative di Fombio. Scommetto che non sentite le parole. Microfono. Venga, il microfono. Se non sentono se ne vanno via. Sì. Se ci può dire due parole sulle trattative che vengono fatte nella primavera e già agli inizi del 15 dagli austriaci, e la posizione dei tedeschi di Hohenlohe. Io volevo chiedere una cosa, magari succintamente, se riepiloga un po' la posizione della Chiesa Cattolica dopo la Rerum Novarum, eccetera, eccetera, quindi quella apertura che c'era stata. Una domanda anglosassone. C'è una differenza generazionale o culturale fra il sì ed il no? Grazie. Mi pare che queste prime domande importanti bastino e avanzino. E allora cerco di rispondere. Sì, la Legione Garibaldina non mi è avvenuto di parlarne oggi, ma avrei potuto benissimo farlo e forse dovuto. E quindi ecco, questa è un tipo di domanda che esemplifica bene quello che io intendo quando dico: vi rendete conto che ho lasciato dei vuoti, ponetemi la domanda appropriata in modo che io possa riempirli. È vero, sono migliaia i volontari che nel nome di Garibaldi vanno in Francia,
quando ancora non c'è l'Italia, non c'è la guerra in Italia. Vuole il caso che esistano addirittura 2 generazioni ancora disponibili di Garibaldi, i figli e i nipoti, sono i figli di Ricciotti, il secondogenito. Ricciotti primo perché ci sarà un altro Ricciotti, suo figlio, quindi nipote di Giuseppe Garibaldi, per tutta la vita ha cercato di vivere la vita del padre. Un po' tutti hanno provato questo. Naturalmente viene irresistibilmente alla mente la famosa frase sulle cose che diventano strada facendo una farsa. Ci sono gli elementi di farsa, ma è difficile dirlo per questi garibaldini della terza generazione a cavallo tra 14 e 15, visto che 2 ci muoiono. Non sono parole, sono fatti. Salvano, no? Il velleitarismo del loro volontarismo c'è, ma intanto sono migliaia. Un po' in concorrenza anche con i volontari del Partito Repubblicano, con cui c'è una sorta di alleanza a concorrenza, quindi ci sono anche loro. E già altre volte, alla fine dell'Ottocento, si erano inventate cause ideali per cui combattere la Grecia, facendo quello che Giuseppe Garibaldi ha fatto per tutta la vita, facendo il grande gioco politico in cui non è stata solo dell'Italia, nulla è più lontano del sacro egoismo salandrino, di questa visuale aperta, larga, che è quella che nel 1870-71 aveva portato Giuseppe Garibaldi, quello vero, in Francia, dimenticandosi quello che i francesi avevano fatto alla Repubblica Romana, o anche nella seconda guerra d'indipendenza tra il bene e il male. Quindi certamente, ecco, ciò che fanno questi garibaldini di seconda e soprattutto terza generazione si può benissimo inquadrare nel senso della nuova gioventù, di un nuovo risorgimento, ma figuratevi se anche qui non vanno bene le dinamiche esistenziali intrecciate con quelle politiche, il sentirsi vivi attraverso l'azione, l'inventarsi la grande causa. Possono non piacerci certe cause di oggi, ma è evidente che di nuovo la gioventù va in cerca di grandi cause. Mica tutti si possono accontentare di qualche comma di legge che nei casi migliori finisce in ostruzionismo. È ovvio che qualcuno cerchi cause migliori. Non essendoci un Garibaldi, c'è la causa islamista. Dal punto di vista esistenziale però entra in azione cose che probabilmente non sono così dissimili, poi le ricette sono diverse, io non voglio insistere nelle comparazioni che sarebbero fuorvianti. È opportuno ricordare lo Statuto, forse l'avevo fatto, forse no, certo, era una Costituzione moderata e vecchiotta già quando era nata alla metà dell'Ottocento il nostro Statuto, figurarsi quanto è moderna nel 1914-18. E riservava la politica estera, in particolare la guerra, alla volontà di Sua Maestà. È per questo che è difficile dire che sia stato veramente un colpo di Stato il modo dell'entrata in guerra dell'Italia. Perché questo forte grado di decisione dall'alto è protetto giuridicamente dall'esistenza dello Statuto, che è la Costituzione in vigore. Prima non ve l'ho detto, ma è una cosa che mi colpisce e mi accade spesso di dire, una letterina di Salandra a Sonnino nel marzo del 15, quando, e così vengo a un'altra domanda, i negoziati stanno per avviarsi a conclusione e sono quelli dell'intesa che vanno prevalendo rispetto a quelli condotti in parte in parallelo con la triplice, Salandra dice a Sonnino: senti, non credi che sarebbe a questo punto il caso di dirlo anche ai ministri, che
che cosa sta succedendo, capite? Ai ministri, non ai deputati. Campa a cavallo a riunire la Camera. Che strana miscela si deve essere venuta formando se nel maggio questo tipo di politica tutta dall'alto ha potuto colorarsi di politica viceversa fortemente voluta dal basso. E però non ci possiamo perdere nessuna delle due. Così come non ci possiamo perdere nella coscrizione obbligatoria tra i combattenti il voler fare la guerra che aveva spinto alcuni a diventare volontari e prima ad essere interventisti, e il doverla fare perché se no cosa? Perché se no c'è il tribunale militare, ma anche più semplicemente perché se no c'è Benedetto Croce che dice che il dovere, conta anche il dovere, conta anche l'educazione, conta anche il civismo apolitico, ubbidiente nei confronti di coloro a cui tocca. E a chi tocca? Al governo. Mi è stato posto una domanda sui cattolici. Naturalmente in un paese come l'Italia è fondamentale che cosa pensi e che cosa faccia la Chiesa Cattolica. Quando diciamo i cattolici nel 1938, a che cosa alludiamo? Non c'è un partito. Il Partito Popolare nascerà nel 19, lo farà nascere un prete, tanto per garantire che non si tratti di una cosa troppo avveniristica. Gravissimo questo fatto, perché nel giro di pochi anni, essendo un prete, lui deve obbedienza alla gerarchia che gli dice levati di mezzo che io mi metto d'accordo con Mussolini. Così sono andate le cose. Quindi quello che nasce come autonomia e maturità politica dei cattolici si rivela in realtà ben presto una mezza maturità. Come erano andate le cose nel 14-15? Moriva giusto allora Papa Pio X e arrivava Papa Benedetto. Pio X era stato uno dei leader riconosciuti tra i cardinali del clerico intransigentismo. Lo sappiamo bene qui a Venezia perché era lui che aveva buttato giù la giunta Selvatico, così laica e avanzata, la giunta Selvatico del 1890-95. Allora era patriarca qui, e già era uno dei leader della Chiesa, la cardinale, eccetera, e mobilita i clerici moderati con la Gazzetta che prima nominavo, il Ferruccio Macola che ne era proprietario e direttore, fanno il blocco clerico moderato da cui esce la giunta Grimani e Venezia non se ne libererà più, la Venezia progressista, fino al primo dopoguerra. Questa è vecchia destra, quella di Grimani, che riesce però a trovare forme di convivenza con la nuova destra che a Venezia prende il nome di Piero Foscari, che è il leader dei nazionalisti veneziani. E addirittura con Gabriele D'Annunzio che si venezianizza, scrive nell'anno 1900 Il fuoco, risiede lungamente qui, recupera tutta una serie di elementi simbolici della storia di Venezia per farli servire alla modernizzazione di Venezia, all'idea dell'Adriatico come Golfo di Venezia. Insomma, tra le matrici della guerra e del nazionalismo adriatico, D'Annunzio c'è e come. Quando la gondola di Foscari nel 1908 arriva a portare D'Annunzio a Ca' Farsetti perché D'Annunzio vuole regalare il manoscritto della sua tragedia La nave alla città, sono problemi per la giunta clerico-moderata di Grimani, perché D'Annunzio è D'Annunzio per i clericali e il quotidiano dei clericali veneziani, che sono parte integrante della maggioranza, si chiama La Difesa, tutto un programma, non manca di farlo sapere che cosa i buoni pensino di quel depravato di D'Annunzio. Quindi è tutto un processo di ricomposizione delle destre complicatissimo che funziona tuttavia abbastanza perché le sinistre siano sempre lì per vincere il comune e non ci riescano mai. Non ci riescano mai, ma sono sempre lì.
Anche perché il gruppo dirigente dei socialisti veneziani non vuole mettersi d'accordo con i radicali. E nelle altre città del Veneto i blocchi che si formano e che esprimono un sindaco di centro-sinistra sono basati su questo. A Padova, a Vicenza, a Verona. A Venezia questo non c'è perché dirigono la danza i massimalisti di Musatti, di Serrati, eccetera. Allora, Pio X muore, così la visione agiografica consegnata anche a un'opera teatrale di Pepi Maffioli ce lo fa vedere morire addirittura di crepacuore per l'arrivo di El Guerrón, il guerrone, la grande guerra, che è una visione in stile con quello che il 1° agosto del 17 dirà il suo successore, l'inutile strage. Ma questi sono discorsi da patronato o da giornale diocesano, non vanno bene per una ricostruzione storica corretta. Chiaro che c'erano coloro che ubbidivano a non uccidere, c'erano i rispettosi della morale cristiana, ma la morale cristiana e il comandamento a non uccidere non aveva mai impedito in 2000 anni di storia alla Chiesa di benedire qualsiasi guerra. E così benedice anche questa. Naturalmente la benedice sia in un duomo italiano che in un duomo austriaco. Dopodiché le preferenze dei singoli certamente andavano assai più a Francesco Giuseppe, c'era ancora Francesco Giuseppe, c'era ancora Cecco Beppe, che per loro non era l'impiccatore, era l'uomo d'ordine, l'anti-48, e questo era in effetti. Però i processi di modernizzazione anche della Chiesa stavano avanzando. Il clerico-moderatismo c'è già da qualche anno, addirittura proprio Sarto se l'è inventato alla fine degli anni 90 pur di sbattere via Selvatico. Naturalmente poi la linea generale era rimasta per qualche altro anno la linea clerico intransigente, cioè il no allo Stato. Ma nel 1914-15 non è più questa la linea, non è più il no allo Stato. Il primo atto politico di Cadorna, cattolico, ma uomo dello Stato, come tutta la sua famiglia, 3 generazioni di generali Cadorna. Il primo è quello della Breccia di Porta Pia il 20 settembre del 70. Il terzo sarà addirittura un resistente militare naturalmente, ma un resistente. E in mezzo c'è il più importante di tutti, Luigi. Il primo atto politico è ripristinare i cappellani militari. Più di 1000 al primo colpo, arriveranno a essere 2000, più qualche pastore e qualche rabbino. Questo è un grande gesto politico di concertazione, evidentemente, tra Stato e Chiesa. Ci sono i clericali che morbano, ma certo che ci sono. Non è mica possibile compiere la smobilitazione su un fronte e la rimobilitazione sul fronte opposto, così, senza morti e feriti. Certo che ci sono. I poveri 3 fratelli monsignori, gli Scotton di Breganze e di Bassano, che facevano da tanti anni il loro giornale clerico intransigente, si chiamava La Riscossa. Questi non si capacitano di vederlo chiuso. Così come Adriano Navarotto a Vicenza non accetta che il vescovo Rodolfi, un grande vescovo, chiuda il Berico, che è il quotidiano clericale, facendo sapere a Roma, fra l'altro, che non ci sono più soldi. Immediatamente dopo dà gli stessi soldi a un giornale cattolico che però è sulla linea del transigere e del non restare intransigenti. Ecco perché, essendo veramente andate così le cose, è scorretto da parte di qualcuno oggi immaginarsi che la linea generale della Chiesa sia stata quella del 1° agosto 1917, cioè la famosa frase dell'inutile strage, che apparteneva alla sfera della diplomazia segreta e avrebbe dovuto restare segreta. Poi qualcheduno la fa conoscere, è come gettare un cerino in una polveriera. Lo Stato e la Chiesa si preoccupano tutte e due. Il giornale udinese
viene chiuso ipso facto, i due preti, quello che ha scritto il pezzo che riprendeva questa parola d'ordine e il direttore del giornale vengono messi sotto processo. Quindi la linea generale è quella del far rientrare la Chiesa nella storia d'Italia. Era già cominciata con la guerra di Libia. Esiste un nazionalismo cattolico libico, il colonialismo cristianizzato. Dimentico qualche domanda? Confesso che non mi ricordo più quel libro di Marinetti, non sono in grado di rispondere. Mi viene voglia di rileggerlo, è una lettura antichissima dei tempi della mia tesi di laurea, troppo remota. Andrò a vedermelo. Comunque devo dire che Marinetti mi viene in mente per qualche cosa di analogo. È lui che va alla riunione del 23 marzo del 19 dei fasci a Milano, a San Sepolcro, proponendo lo svaticanamento d'Italia. Non male come linea politica, anche con un senso di grande attualità. Quindi forse potrebbe essere abbastanza in stile. Mi sembra di avervi risposto tutto sommato. No, l'ultima domanda, la questione delle differenze sì o no da un punto di vista generazionale. Che la gioventù sia spesso interventista mi sembra indubitabile, il che non comporta che sia preferibilmente liberal-democratica per la quarta guerra indipendenza nazionale o preferibilmente nazionalista. Direi che per il momento spesso per l'interventismo può essere battistiana o d'annunziana. Matteotti è giovane, non è che non lo sia, però sarebbe molto difficile imbastire sulla gioventù del singolo socialista Matteotti qualche cosa che abbia a che fare con una linea generale della gioventù. Vamba, Bertelli, cioè che col nome di Vamba aveva fatto il giornalino della domenica, più noto come il giornalino di Gian Burrasca, aveva per anni, primi anni del Novecento, preparato quelli che nel 15-18 si rivelano essere gli ufficialetti di complemento, perché molti di loro scrivono a Vamba, che è ancora vivo fino al 1920, e gli dicono: noi leggevamo Gian Burrasca, noi abbiamo imparato da te. Vamba aveva avuto in sorte di nascere nell'anno 1860, ovviamente non aveva partecipato al Risorgimento, ma l'aveva tenuto sempre nella mente e nel cuore, immaginandosi un Risorgimento possibilmente repubblicano. Ma le cose spesso in Italia sono assai promiscue e lo sono anche in quel caso, perché il luogotenente di Vamba repubblicano è padre Ermenegildo Pistelli, il latinista, futuro nazionalista e fascistone. È andata così. Ci vediamo il 4 marzo e l'11 marzo.